E gioca un po' con me, come fossimo bambini, scappiamo via da questa realtà, viviamoci una favola io e te. Ciao fan, oggi è uscita la mia nuova canzone, è disponibile su tutti gli store, la mia canzone si chiama Posa quel giornale papà, testo e musica di Mario Inverso e arrangiamento di Gianluigi Verderosa. Mi raccomando, ascoltatela, acquistatela al costo di un caffè e condividetela. Un bacio! Ah, e presto una nuova sorpresa! Grazie. Grazie.